Musica Non vuoi sapere perché non mi hanno preso Mike? Non lo voglio saperlo, lo giuro Non mi hanno preso perché? Io sono grassa, sono ciccio! Spostati Scansati Passo Vecina della buona notte Io sono solo una donna In un mondo di maschi E' per questo che devo essere La più intelligente E la più attenta Mentirei se ti dicessi che è stato bello In realtà è stato uno schifo Addio Giorgio Perché? Per una sberta E' un ubriaco E tu mi hai fatto molto di peggio in passato Non è solo per quello! Beh, il Billings è un metodo naturale Che ti permette di identificare i giorni fertili E in quei giorni fertili Soprattutto in certi orari Bisogna... Hai capito, no? Ti è sempre stata antipatica mia figlia, vero? Non ti sei mai sforzata di capirla Veramente è lei che non mi sopporta E non mi ha mai accettato come tua moglie Che c'è? Ora ti sei pentito di aver sposato una Che potrebbe quasi essere tua figlia Tu non sei sincero E neanche lei lo è E tu Tu mi dici sempre la verità Tu Se potessi farmi avventi Mi dici sempre la verità